Vediamo le cascate dall'alto. Sì siamo alla cascata dei Massi Corbi che nasce dal torrente Vagnolo, siamo nel comune di Montemurro in provincia di Prato. Grazie. Questo è il Massi Corbi da cui prende il nome le cascate. Qui siamo sopra le cascate dei Massi Corbi. Qui ci sono altre cascate. E qui scorre ancora il fiume Vagnolo. Ancora il fiume. Andiamo. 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 Grazie a tutti